eccoci qua volpacchiotti alla finale buona l'altra volta abbiamo fatto la prima finale la finale buona vediamo poco allora ecco te finalmente sento la tua energia fino a qui prima che tu prosegua c'è una cosa che devi sapere in realtà il vescovo del tuo filaggio ero io e indovina un po' chi è chi ha ucciso tuo padre o tua madre ah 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 sei stupido quanto tuo padre come osi affrontarmi farai la sua stessa fine rapirai no perirai per mano mia quando sarà il tuo destino quale sarà il tuo destino te lo dico io morirai assaggiando la la fredda lama della spada di orum mio padre allora esci ed affrontami vabbè adesso esco adesso il signor zimbello in lingua aliena vabbè andiamo a imparare sempre sto ok quella è prima ok andiamo affrontiamolo chi doveva affrontare chi doveva affrontare no no non voglio vedervi voi siamo qua su ho visto una cesta no questo cazzo vabbè chi doveva affrontare no non vi guardo non vi guardo tranquilli drago del dai ma sono cazzi a mani dove sei il draghetto vieni qua vieni qua forza tamazzo brutto drago vieni qua vieni qua bastardo come va oltre a volte le cose è un fantasma dai drago draghetto dai dai affrontami sai coraggio peccato che non posso vogliare sennò ti avrei già ammazzato dai su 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 draghetto su hai paura hai paura vieni qua draghetto vieni qua su vieni qua su vieni qua su vieni qua su giù grazie dai dai stardo stardo quando mori quando mori draghetto dai dai vieni qua dai forza su ritorna giù ok vieni qua su coraggio draghetto e no bovini giù questo stronzo del drago vieni qua sai coraggio draghetto niente niente cammino es ch центрato ora chissà ritorno es es vieni qua vai vieni qua e morto o vieni qua si c'è tante Bastardo! E' figata con amore! Penso che andrò qua? Che succede mo? L'abbiamo finito! Bellissimo! Abbiamo ammazzato anche il drago qua! Ma avevo saltato un togo che sono morto 5-6 volte però va bene! Il resto dopo ce l'ho fatta! Va bene signori signori! Grazie! Vabbè ragazzi dopo sti titoli di coda ci salutiamo! E ci sentiamo al prossimo gameplay! Ciao Volpacchiotti! E che la Volpe sia con voi! Ciao a tutti! Andiamo! Ciao a tutti!